3, 2, 1, tre, 4 Alan tipo Turing, stavo tipo fumando Questi tubi, la tua troia prende cazzi e me lo stende Ha! Ha! Volevate che la chiudessi? Eaaaah! Vuole fare la zi da chi c'ha più cazzo Contro uno che per metà è il Mielo Hai ragione, non è una pregunta danno Così tanto che il mio flow dovranno inventarlo Tu vuoi tirare fuori il cazzo Ma questo è il NAV, mica una vela c'è fatto Era veramente figa Sto guardando tutti gli attivi che non raggiungerei mai nella vita Non ci stai, sul beat è ok E dovevi prenderti la variante shame Sei a doppia X sotto la vicenda ripolenziale per dire che una donna è messa irrazionale E questa è la propria casa Sai come funziona tu, sei un figlio di puttana Sei come funziona? Che cazzo, che spazzo Ho fatto lo scientifico Da bocciata il primo anno Il primo anno l'ho dovuto ripetere, volevo forse quasi darmi a rete Mi hai detto di tornare a casa, cazzo, vorrei essere il Berlusca e non sapere quale scegliere C'è aspetta, sei un coglione, non sei forte, prendi le botte, sul tempo sei intenso e dopo tengo botta Certo, ma quale sei stacco le ombre, che sembri Cicamaru che invita Temeri a guardare via col vento Via col vento, oh signore, con la tua tipa faccio esattamente come via col vento, duro quattro ore In freestyle come nell'organizzazione, dentro l'organizzazione arrivi sei pronto Sono otto quarti, sei finito Sono otto quarti, è meglio se ritorni a casa, frate, fa tutto Guarda questo, guaglione, non so ne azzecca di arpugli, ma era bello proprio il tuo trappolone Che amato di distaggio, il vino è qua alla santa, tu sei la mia ultima priorità E ti lascia, cazzo, ti farei consiglio di buttare le quattro, anche se quattro mi bastano Giant sembra fare brutto, non avete mai conosciuto un bambino del parco d'oro Che te lo spiego, bella sul suono, puoi lanzarsi il vino, le mie priorità sono altre Se vuoi, andiamo a bere dopo Il prodottato lo denigro da denigro, lui è proprio risalgato Io tengo l'andazzo, il vino d'incasso, io cazzo da negro, tu sei un negro del cazzo Suoni bene solo col citofono, cosa posso dire comunque completo Negro che dice negro è un bianco, tu sei da sonico Che cazzo mi significa, si risponde da solo, che cazzo è catalano nei sondaggi di Instagram? Se non mi rispondo da solo, con il flow e se non mi rispondo da solo userò un bot Che cazzo devo dire, c'ho la porta, scopo tua madre così forte che tiene in tenuta antisommossa E comunque te lo spiego, stai zitto, perché questo scemo fa l'ho già sconfitto Sei distrutto bianco e nero da una parte e ricadito Perché sto match te l'ha fatto il tuo bifo la lì Te l'ha fatto Ma che non ha perduto il zombie spider No, fai di nada, sono figlio di musana Io ho visto shattafaka boom boom shakalaka laka E' un po' di musana Sono over the top, dico da me a fare il top Che cazzo guarda, scemo Io manco ti temo In livello e sovromano Abbiamo fatto così tante volte forse a faccia che sei Adam Sander Perché è 50 volte il primo bacio Ti vedo sovromano Io ti mando al padre dietro Al primo turno sono stato un pulladro Ve lo confermo Ma ci ho passato Ho visto come mi sono trovato in questa situazione Spero da oggi di diventare campione Non mi interessa di prendere i cento euro Mi basta che vi rubo sta cazza e mi date il canzicone E va bene, non li fai Gao Nel senso che prende il mio cazzo grosso Prenderne uno per educarne cento Io sono Gao con il libretto rosso Non lo so, non me la ricordavo Mi sembravi più il protagonista di 12 anni schiavo Bravo, bravo, bravo La voce della verità Che cazzo Io seguo l'andazzo Vedendo l'incastro Qualtempo è nefasto O le pare non sono unchained Perché a differenza di Django Posso fare quello che voglio nella vita Anche senza l'aiuto di un bianco Non so, mica chi sia Sono tutto fatto e sopra il messia Chiamami giuria Perché io mi bordo da solo Questa era tua prima raga